Zingara, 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 col tuo sigaro in bocca, dimmi, dimmi tutto, dai, sinceramente, Cosa vedi? Che cosa dici? Cosa succederà? Cosa a me col mio oroscopo? Cosa accadrà? Che cosa? Lei sorride solo e apre il palmo della sua mano morena. Il suo sguardo impenetrabile si contrae da zingara silenziosa. Allora di fronte non manca niente la strada, è un severo tribunale che dietro al primo angolo mi aspetta e subito la voce di Cassandra che farà a prevedire. Probabilmente hai vissuto, possibilmente morirai. La risposta è semplice, ma lei non lo è. Le diverse gonne diversamente frusciano. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza, bislacca come noi sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare.